Buonasera a tutti, benvenuti al nostro appuntamento del lunedì con la nutrizionista risponde. Innanzitutto volevo sapere come state, è da qualche giorno che non ci sentiamo, è passata la Pasqua, la Pasquetta, quindi sarete sicuramente ritornati al vostro regime alimentare equilibrato e sano. Per oggi volevo porvi un'ulteriore domanda. Mi piacerebbe sapere se effettivamente sapete associare gli alimenti, cioè quando pensate ad un pranzo, ad una cena, ma anche a una prima colazione, riuscite in qualche modo a capire quali alimenti contengono, cioè conoscete gli alimenti che contengono i carboidrati, le proteine, se sono proteine vegetali o animali, i grassi, no? Le vitamine, i sali minerali, ecco, tutti questi macro e micronutrienti che sono fondamentali per la nostra alimentazione. Siete in grado di associarli in modo giusto? Ecco, questa è una delle domande che spesso e volentieri mi pongono i pazienti, no? Perché magari spesso a pranzo mangiano solo un primo, un piatto di pasta, e poi nella sera mangiano un secondo di carne, pesce, quindi di proteine con le verdure. E mi chiedono se effettivamente è giusto fare in questo modo oppure se si possono associare gli alimenti tra di loro, quindi che ne so, un primo, un secondo, un contorno. Allora io, per quanto riguarda la mia filosofia, la filosofia che seguo, tendo a consigliare un pasto completo quindi che preveda un primo piatto, quindi sostanzialmente di carboidrati per lo più non raffinati, preferibilmente quindi integrali, un secondo che sia comprenda proteine animali o proteine vegetali, che per esempio troviamo nei legumi, e un contorno di verdure cotto o crudo a secondo dei gusti, delle rotazioni alimentari, delle esigenze, della praticità anche, no? Oli extravergini di oliva, possibilmente di crudo, aggiunto agli alimenti, e quindi questo potrebbe essere un pasto completo. La sera i carboidrati non mancano, cioè non mancano sicuramente. Certo è, ci limitiamo magari a mangiare del pane integrale o del pane di segale come carboidrati e poi un secondo di proteine che possono essere, ripeto, vegetali o animali e un bel contorno di verdure che non deve mancare mai. Questo perché? Allora, per quanto riguarda i carboidrati, le proteine che noi introduciamo nello stesso pasto e le fibre contenute nella verdura tendono a modulare l'assorbimento dei carboidrati. Che cosa significa? Che non fanno sì che nel nostro organismo non ci sia un picco di glicemia e quindi poi di insulina, quindi un'eccessiva produzione di insulina che porta all'aumento poi di peso, no? All'ingresso di più zuccheri all'interno delle cellule. Quindi è necessario mantenere questa calma insulinemica e lo facciamo associando gli alimenti tra loro. Spesso e volentieri mi chiedono, ma è possibile associare per esempio del prosciutto crudo e della mozzarella? In realtà sono tutte e due per lo più proteine di origine animale e quello che io di solito consiglio è quello di scegliere solo un tipo di alimento, quindi un tipo di proteina, che sia carne, pesce, uova, formaggi, latticini, legumi, e mangiare esclusivamente quel tipo di proteina per tempi di digestione diversa, per una questione proprio di digeribilità soprattutto e associare sempre le verdure. Poi naturalmente per quanto riguarda le verdure che sono il nostro asso nella manica, non bisogna naturalmente esagerare perché troppe fibre, soprattutto le verdure crude, se mangiate in eccesso possono in qualche modo irritare il nostro intestino, quindi noi dobbiamo mangiare sempre con moderazione perché è la dose che fa il veleno.
Quindi è importante scegliere alimenti a chilometro zero possibilmente, di stagione, e quindi mangiare il modo più sano possibile. Perciò è possibile associare gli alimenti in un singolo pasto, anzi è consigliato. Mm? Per qualsiasi dubbio voi mi potete contattare e niente, aspetto i vostri feedback.